c'è rimbalzo di Fontecchio, Tessitori prova a togliergli il pallone, 4 contro 2 per il contropiede, deposita canestro di sinistro Simone Fontecchio ed è time out adesso per in maglia 15, maglia bianca in questo secondo quarto. Poi Voivoda prova ad andare fino in fondo, fa tutto da solo e lo fa bene, il canestro e il fallo subito e poi il taglio poco convinto però da parte di Pax. Ancora Uglietti, vediamo se va verso il fondo e ci riesce anche bene, anche in due la difesa reggiana. Nikolic aspetta che Johnson Odom esca dal blocco, lo scarica ancora per Poeta nell'angolo per Candy, il tiro da 3, tira bene palla, Reggio Emilia viene premiato con il canestro. Uglietti per Pax, il taglio di Tessitori, tornato in campo, prova ad andare fino in fondo a schiacciare Jordan Pax. In alto Uglietti, Tessitori accenna il blocco, poi taglia Pax dall'angolo da 3, ancora Jordan Pax. Playmaker reggiano dalla parte opposta, subito David Logan, pallone dietro la schiena, ci prova lui da 3, eccolo qua il David Logan, per il quale il pallone non tocca nemmeno il ferro, il pallone ancora per Fotu. C'è Cook su di lui, si alza, finta il tiro, ci prova da 3 allora Poeta, il canestro per il playmaker di Reggio. Balzo di Fotu che lotta, poi dalla parte opposta è Cook a provarci da 3, meno 10. Logan, Chillo ancora mandato in campo da Menetti, quindi il tiro di Parks e subito comincia così a finire il match. Poeta per la rimessa, Fontecchio il canestro realizzato sulla disattenzione difensiva. 10 su 29 per Treviso, il 34%, un altro pallone recuperato ancora per Pax che va a depositare il tentativo di Accio. Adesso i punti di vantaggio sono 5, Pax si erge assoluto protagonista. Dalla parte opposta Johnson Odom si proietta a canestro, poi va a appoggiare di destro, intervento anche irregolare da parte di Chillo, ma il canestro sarebbe entrato lo stesso. Logan da Johnson Odom, vediamo se si ferma per il tiro da 3, non ha spazio però, ci riprova ancora Nikolic, pazzesco, il 2 su 2 da 3 per Alessandro. Finisce qua col tiro da 3 punti di Cook, finisce qua 91 a 83, vince Treviso.